Sta arrivando il dolore! Sì, non c'è nessuno! Riemi! Non lo posso sopportare! Continua a versare, son! Hemophilia! Non lo posso sopportare! Non lo posso sopportare! Non lo posso sopportare! Vecchiati un po' di stile! Ti avevo detto cosa sarebbe successo! Non lo posso sopportare! Non lo posso sopportare! Non lo posso sopportare! Che bella miseria! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Questo non era protetto! E mai fermare le uccisioni! Mai! Grazie a tutti. Smettila di colpirti! Grazie a tutti. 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 Silenzio. Grazie a tutti. Grazie a tutti. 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 tutti. a tutti. a tutti. a tutti.